raccomandati di rimanere seduti con le cinture allacciate finché i segnali delle cinture di sicurezza non saranno spenti. Vi suggeriamo comunque di tenere sempre la vostra cintura allacciata quando siete seduti. I servizi igienici sono situati alle due estremità della cabina. Vi ricordiamo che a bordo non è consentito fumare, neanche sigarette elettroniche. A breve gli assistenti di volo passeranno in cabina con il nostro servizio bistro, che vi offrirà la possibilità di acquistare prodotti della nostra selezione interna. Per ulteriori dettagli consultate la brochure nella tasca di fronte. È possibile anche acquistare bevande calde, bibite e snack dal nostro servizio bar. Accettiamo pagamenti in sterline, in euro, nelle maggiori valute e con carta di credito. L'importo esatto sarà molto apprezzato. Per ulteriore assistenza, non esitate a rivolgervi agli assistenti di volo. Mesdames et messieurs, veuillez garder votre ceinture de sécurité attachée pendant tout le signal. Attachez vos ceintures et